mi ricordo il mio primo amore era di qua durò pochi secondi durò come mai mi disse dimmi qualcosa di profondo io dissi pozzo pozzo ma così profondi si pozzo e lei che ha detto e si vabbè che c'entra non in quel senso allora allora dissi tunnel quello in quel senso tunnel in quell'altro è ma è ma non vorrei qui